Noi siamo a guardia della legge, che vogliamo immutabile, scolpita nel tempo. Noi, invece, vogliamo la libertà di essere pacificamente liberi. Ci troviamo questa domenica 6 aprile, alle ore 18, in Piazza dei Signori, a Verona. Radio Padania Libera allarga i suoi confini. Da oggi puoi ascoltarla dal tuo tablet o smartphone con tecnologia Android o Apple. Scarica l'applicativo e potrai portare sempre con te la tua radio preferita. Radio Padania Libera, senza più confini. Va ora in onda Filo Diretto. Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Well, a bird. Venerdì 4 aprile 2014, 16:37, poche ore alla manifestazione di Verona di domenica. Per tutti coloro che non credono che la libertà sia repressione. The bird's a winner. Well, don't you know about the bird? Well, everybody knows that the bird is a winner. Well, a bird, bird. The bird's a winner. Di solito il venerdì abbiamo un ospite, oggi invece ne abbiamo due. Uno già in studio con me, Alessandro Panza è in ritardo, adesso sta in punizione oltre il vetro per qualche secondo, e uno che ci raggiungerà invece nella parte seria. Nella parte faceta parleremo di sport con Marco De Luca in arte Giffa, volto noto e famigerato di Telepadania. Well, everybody's talking about the bird. Well, the bird, bird. The bird's a winner. Well, the bird. E il Panza intanto sta prendendo la sedia e si sta adagiando finalmente nello studio, ma hai lasciato solo quasi tutta la settimana. Hai ragione. Ti senti un po' in colpa? E io ho mandato anche i dietro talpa per farti contento. No, hai ragione. Ecco, Me lo dico da diciamo, solo. diciamo. Me lo dico da solo. Oggi nei primi 20 minuti si alleggeriamo un attimo. Abbiamo fatto 2 giorni molto. Lui è esperto sportivo. Lui è uno sportivo, prima di tutto. Ebbene sì. Marco De Luca, sei uno sportivo. Sono uno sportivo, come quasi tutti gli italiani. Sono tutti sportivi. Già hai detto italiani, cioè La trasmissione primo minuto di Radio Padania hai detto italiani, ma io non lo so. Beh, guarda Era lato preparato, positivo. signori a casa, era tutto preparato. Abbiamo il gobbo che è Vincent Sì, De sì. Maio oltre il vetro, perché ci hanno fatto notare una cosa: in questa trasmissione parliamo di tutto, va bene, però Ma non chi te l'ha parliamo fatto? mai di sport. Ma chi te l'ha fatto? La gente, tu vivi nella Torre d'Avorio, io invece frequento la gente che mi fa notare le cose. Non ti capita che ti fermano in continuazione? Ma tu sei Pinti? A me dico sempre, tu sei Panza, e io ormai dico sì. E tu dici sì, Sì, perché tanto è la radio, vorresti ci guadagno vedere, anche, esatto. Infatti, invece a me quando mi dico sei Pinti dico no signora, guarda, E ci hanno fatto notare che non fratello brutto. non parliamo mai di sport. E allora apriamo con oggi questa rubrica Bravi, che teniamo bravi. sullo sport. E tu stai qua spiando i miei appunti. Io sto Oggi spiando- mi sono preparato anche con gli appunti, ma prima di venire qua ho fatto una cosa. Sono passato nell'ufficio di Panza e gli ho detto: mi raccomando, io voglio la doppia P questa sera. Pinti Panza. Pinti Se no non vengo in trasmissione. Ma io infatti e sono grandissimo. venuto solo per te. Geniale, fantastico. Allora, parliamo di sport. Dai. Parliamo di sport. Sport bisogna parlarne quando si va alle manifestazioni. Succederà anche domenica in piazza a Verona. Tutti mi fermano e dicono: ah, Giffa, tu sei quello che fa lo sport. Faccio sì, però adesso faccio il telegiornale. No, tu fai lo sport. E mi iniziano a chiedere di sport. Parliamo di sport. La bizzona. La bizzona è difficile, il 555. Il 555. Quello è troppo impegnativo, allora lo Troppo porteremo più impegnativo. avanti. Ok. Oggi parliamo di ranking UEFA. Cos'è il ranking UEFA? Ieri si è giocata la Ma Coppa parla UEFA. come mangi, cos'è il ranking Il UEFA? ranking UEFA è una classifica per nazioni Mm? europea. Ogni squadra che gioca nei campionati, che può essere la UEFA oppure la Champions League, fa dei punti e porta dei punti alla propria nazione. Allora cosa succede? Che più sei in alto in classifica e più l'anno dopo le tue squadre hanno posti. Ah, per questo che l'Italia non ha più 4 posti in Champions Hai League, detto ma ne ha Italia?
Sì, perché è uno stato che esiste. Ah, perfetto. Esatto, quindi io posso citare come complemento oggetto, puoi usarla, non puoi usarla come soggetto, è una questione grammaticale. Dovrò stare attento per Esatto. tutta la trasmissione. Allora, parliamo di ranking. L'Italia è sempre stata ai primi posti, dall'84 in poi andava forte. Poi cosa succede? Succede quello che C'era il sappiamo. Milan di Sacchi. C'era Che Milan tirava Sacchi, la carretta per tutti. Ma c'erano le 7 sorelle, 7 squadre che facevano debiti e controdebiti e si giocavano un po' tutto e vincevano coppe. Tant'è che l'Italia andava fortissimo. Avevamo 4 squadre in Champions League. Pian piano il calcio italiano fa sempre più cagare, si può dire. Sì, si può dire tutto. Meno male, ero preoccupato. E l'Italia scende finché non viene sorpassata dalla Germania al terzo posto. L'Italia è quarta, primo Spagna, assolutamente alla grande, 93 punti in questo momento. Inghilterra 84 punti, Germania che va abbastanza forte, si sta avvicinando all'Inghilterra, ma ha sorpassato e alla grande l'Italia, che si trova quarta a 66 punti. Quarta vuol dire 3 posti in Champions League più quelli in UEFA. Cosa succede? Che da quest'anno rischiamo il controsorpasso, ovvero il Portogallo ci sta per sorpassare. Al momento di italiane in Coppa c'è soltanto la Juventus, che ieri sera ha vinto per la felicità degli juventini, per la tristezza di chi non è juventino. Sì, perché contro la Juve si gufa anche in Europa. Cioè, mentre per le altre c'è una simpatia che può essere Ma siete locale. tifosi inutili, perché il tifoso vero ti fa sempre contro Ma l'altra che triste. squadra. Ah, ok, pensavo Ti fa stessi per sempre fare un contro discorso l'altra squadra. buonista. Ma mai nella Ok, vita, ok, ma ti ok. sembra un tipo che fa i discorsi Ma buonisti. che ne sai, magari oggi. Non Sì. sia mai. Quindi, Allora, quindi qui si rischia rischiamo il sorpasso sorpassone. col Portogallo, che non fa nulla per quanto riguarda i posti per l'anno prossimo in Champions o in UEFA, Europa League, parliamo come si deve, però rischia, cioè, il Portogallo che ci sorpassa, manca soltanto che la Grecia Non ci è mio sorpassi. problema. No, è problema. Tra l'altro la Francia, lo vediamo da questo mio punto schifoso, È bellissimo. è molto bello, è al 6° posto, però la Francia adesso sta tirando alla grande. Paris Saint-Germain ha tirato gli sceicchi, il Monaco tanto quanto, e quelli diventeranno squadrone che l'Italia se le scorda, e qua rischiamo altri contro sorpassi. Ma E sai quindi- che questa storia delle squadre italiane che negli anni 90 andavano forte perché spendevano tanto e facevano debito, Sì. mentre oggi, anche dopo la legge Bosman, quindi la liberalizzazione dei stranieri, sono entrate in crisi e vengono sorpassate dalla Germania? A me ricorda un'altra storia. Lo sai che mi è venuta in mente un'altra storia? È vedi importante che- parlare di Però sport, ecco, eh? l'anomalia è la Ascoltatori, se Spagna. non ve ne frega un No. cazzo dell'euro, usciamo dall'Europa perché c'è il ranking. Sai qual è può la essere un sai, motivo- esatto, qual è può la essere un motivo domanda? valido. La domanda che andava messa nel libretto di Borghi è: ma se usciamo dall'euro, usciamo anche dalla Champions League? Questo Questa potrebbe era la essere- 32esima domanda, Tra l'altro, dovremmo tu mi farla. insegni, però, tu mi insegni che all'interno della Champions League ci sono anche le squadre Di tipo Israele, Israele, la Turchia, Turchia. per cui siamo tranquilli, Siamo anche tranquilli. se ci si stacca. Vabbè, al limite si va a giocare la Coppa si d'Africa. gioca. Eh, Lì è dura, perché c'è il pubblico un po'... Vivace però, ultimamente. sanguigno, sanguigno, Allora, nei sensi. Essendo a Milano, Sì, ho deciso di avere 2 appunti, ma proprio piccoli, sì. dedicati alle squadre cittadine, Alle squadre il di Milan Milano. e l'Inter. Partiamo dall'Inter. Tifosi preoccupatissimi, Mazzarri ancora di più. Oggi intervista, Mazzarri cosa ha detto? Toir è il più grande presidente che io abbia mai avuto. E Risposta di Mazzarri, no, risposta, scusate, Di Mazzarri, Toir? no, risposta di Toir. Mazzarri è un grandissimo allenatore e tranquillamente quanti rimarrà soldi gli sulla ha panchina. dato? No, ma Quanti soldi gli ha dato Toir Mazzarri? Ma quando il presidente ti dice una roba del genere, la prima cosa da fare è E toccarsi. preparare la valigia. Bravo, e toccarsi, per cui... Massima fiducia Dici, nell'allenatore. è tipo Mazzarri stai sereno, gli ha detto. Stai proprio sereno. Quindi Mazzarri... Senti, ma il Milan sta invece sereno. Ecco, perché adesso va bene che infierisci un po' su infierisci su Anche me sul e Vincent regista. De Maio. Infierisci Sul Milan. Ci sono prospettive eccezionali. Nel Il Milan 2050. Perché ha presentato la nuova sede. Ah beh, Nuova sede, che vuol dire Ci sono che delle prospettive eccezionali, ovvero si salva. si salva, quello è quasi sicuro. Non è ancora del Non è tutto matematico, ma non è ci sono delle buone matematico. possibilità. E per il futuro hanno fatto la nuova sede, uno di solito fa il nuovo stadio, ecco, il Milan è invece partito dalla sede, per cui merchandising, museo, riusciranno a guadagnare un sacco di soldi con questa con i cosa qui. calzini. E per cui C'è la coda che vuole prendere i calzini sudati di El Shaarawy, proprio Esatto. gente è così che si mangia. rilancia una squadra, non partendo dal settore giovanile, ad esempio. ma tra l'altro il Milan è una cosa strana perché è diventata la società con 2 teste, da una parte Barbara Berlusconi, dall'altra parte c'è ancora il grande
Due teste Due D, teste. due teste D, ditecelo No, per due- sms 346 642 Dai, uno è un talk, adesso non esageriamo. Siete super tecnologici, anche gli SMS. Abbiamo gli sms, Abbiamo gli l'hangout, SMS, che è quella roba. mail, Twitter, abbiamo tutto. Senti, ma parliamo dello sport serio, visto che tu sei Sì. fatto l'appunto, il calcio ormai non interessa più a Sì. nessuno, Infatti. parliamo di Formula 1. Guarda, lui mi raccomando, parla di tutto, ma non di Formula 1, perché ogni volta mi viene a trovare. Sai quanta gente si addormenta appena dici Formula 1? La Formula 1 è uno sport Si sono già- nobile. No, Tu ti Questa- addormenti davanti al Gran Premio, sei parte di Ma è- quella genoria. Allora, la Formula 1 è uno sport che induce rilassamento nel maschio medio, perché il maschio medio quando si mette a guardare il Gran Premio, adesso a parte che non fanno più ma fanno Fanno turbo. Quest'anno la Formula 1 ha perso il suo appeal, come si Anche dice, lo- la sua mascolinità, la era sua la virilità, che era il rumore. Era la cosa che teneva svegli. Che tu poi, arrivavi al perché- semaforo, gasavi e tu e adesso non fanno più rumore. Adesso è tutto un fischio. Facciamo Infatti, qualche tutti altro protestano. rumore già che ci siamo. La Formula 1? Sì. A casa sono contenti. Pensa a quelli che stanno guidando. No, qualcuno ci sta vedendo anche in Sì, streaming. uno in questo momento. Uno. Ma perché è Quella moltiplicatore, regia. sono 1000. Esatto. Perfetto. Allora, Formula 1 quest'anno, rivoluzione. La rivoluzione è stata L'introduzione fantastica. del turbo. Massa se n'è finalmente andato dalla Ferrari. Cioè, è un po' di tempo che Che ci tifo, speravi. che tifo Massa, tifo Massa in un'altra squadra. Che diciamola tutta, però Massa non è più stato Massa da quando ha preso un bullone a 400 all'ora che gli si è ficcato nel cazzo. Sono cose che ti cambiano nella vita. Sono cose che ti lasciano segnato Il segno te lo lasciano. Sì. in tutti i sensi. No, però effettivamente è vero che se uno va a vedere il Massa pre-incidente, un Massa che ha perso un campionato mondiale per un punto all'ultima curva contro Hamilton, però l'anno dopo, quando ha avuto metà campionato l'incidente, da lì, da quando è rientrato, non è più stato lo stesso. Massa però ha una sfiga nella sua vita, Sì. è una seconda guida a vita. È una seconda guida a vita. È uno dei secondi a vita. Sì, ma la cosa è più incredibile, quest'anno è passato alla Williams. Allora, arriva la Williams, lui pilota esperto. Che sono quelle grigie. No, sono bianche con i martini. colori bianche. martini. Sono i colori martini. Si può dire Martini in radio? Beh, è uno sponsor Sì, ufficiale. sì, si può dire, anche ma- dire Ferrari. Ma ha pagato Non loro. ci daranno che soldi, ma dire, possiamo dire Martini. Possiamo dire Martini, che ricordano Martini, Sì. marchio Il storico. Martini Racing della Formula 1 Certo. prima, ma soprattutto dai rally. ci voglio. Ricordiamo i 6 Dai. titoli mondiali della Lancia Martini vinti Come tra il dimenticare? 84 e il 2000. Fantastico. Ragazzi, qua. Vabbè ragazzi, io vi lascio Dai, solo, è dai. nato un amore. No, allora, una cosa, perché siccome 84 e questo 90, scusa, non fa 84 e 2000. tra l'altro c'era anche per strada, tu potevi comprarti una fantastica Delta integrale evoluzione Sì. Martini, ne ha Sì. vendute pochissime, che costava tantissimo, Era una però serie limitata, tra l'altro. tanta roba. 1500 pezzi, se non ricordo male. Marco, come faceva il rumore? Quasi. Quasi. Allora, particolarità, questo weekend c'è il prossimo Gran Premio del Bahrain, ma quello scorso, settimana scorsa, in Sepang è successo il capolavoro. Il capolavoro non sono le Mercedes che vanno velocissime, non è la Ferrari che arranca, niente di nuovo, non è Vettel che riesce a far andare bene una macchina che non va benissimo. No, il capolavoro l'ha fatto Massa ancora una volta. Passa la Williams, diventa la prima guida, per la prima volta in vita sua diventa la prima guida, e ha come scudiero tale Valtteri Bottas, Giovinotto, un Giovinotto del Valtteri Nord. Bottas. Bottas, Arrivato dov'è? direttamente dalla GP2, Di dov'è? dove ha fatto... credo finlandese. Ah, Sì, è un Vero, pilota finlandese, finlandese che, vabbè, questi hanno velocità e adrenalina e chilometri orari nel sangue. Ho una teoria. Sì. Secondo me vanno così forti, anche nei rally finlandesi vanno fortissimi, perché loro hanno tutto l'anno la neve e non possono fare niente di niente. Appena c'è la sgelata e vedono un po' di asfalto, vanno come dei matti. Allora, No, sai qual è? l'entusiasmo. No, in realtà è molto più semplice, perché la Finlandia fa 1,5 milioni di abitanti, poco più, in un territorio sconfinato, quindi questi possono andare in giro per le strade, tant'è vero che i piloti finlandesi iniziano a guidare a 12-13 anni nelle stradine di Polizia non campagna, c'è. ma se poi sono stradine di campagna, con la piccola differenza che le nostre stradine di campagna sono lunghe qualche centinaio di metri, quelle sono lunghe qualche centinaio di chilometri. E quindi io ricordo uno dei più grandi campioni automobilistici della storia, passato ahimè alla storia per un gravissimo incidente che gli costò la vita, Henri Toivonen, che rischiò di essere campione del mondo, non ci riuscì appunto perché non fece a tempo, visto che morì in un incidente al rally di Corsica nell'86.
con la Delta S4 Gruppo B, che si schiantò, ma era uno dei più grandi campioni, tant'è che mentì il primo anno che fece il mondiale di rally, perché corse le prime gare del mondiale di rally a 17 anni senza ancora aver conseguito la patente. Hai visto? Cioè, eccezionale. Hai visto? Io gli voglio un sacco È bene. un uomo, un'enciclopedia Mi sulla piace, Formula 1. No, questa era rally, non era Formula 1. Vabbè, sempre macchine. Sempre macchine. Allora, cosa succede? Durante il Gran Premio cambiano le gomme, ci sono gomme più fresche che fanno andare molto di più. Pirelli ha deciso che è così, anzi è stato obbligato a fare delle gomme che hanno un decadimento abbastanza veloce, decadimento Che tu mi insegni a essere... macchina che va meno perché la gomma è finita. Sì. Le gomme diventano Fa le gomme lisce, sgonfie. Sì, anche peggio. Pensa che io capisco la stessa quantità anche quando Borghi parla di economia, è la stessa tara. Voi che parlate di macchina e quanto ho capito io del discorso di Borghi, però come con Borghi annuisco, date atto. Ultimi giri del Gran Premio, a un certo punto c'è Massa settimo e Bottas che arriva da dietro ottavo. Allora, già il fatto che Bottas riesca ad andare tanto quanto un Massa super forte dovrebbe far riflettere il signor Felipe e il Brasile intero. Cosa succede? Che Team Radio alla Williams, visto che adesso si può fare, gli dicono: oh Robert, guarda che Felipe, guarda che c'è Bottas, anzi lo chiamano Valtteri, tieni Bottas, è più veloce di te, che vuol dire dagli strada, fallo sorpassare, così prova lui a sorpassare Button, che in quel caso era subito avanti. Per cui questo poveretto già nel 2010 stava per vincere un Gran Premio, era felice come una Pasqua, e l'ha fatto fermare. Bravo, gli hanno detto fai passare Alonso. Cosa succede? Va fino al primo anno e prima guida, al secondo Gran Premio già gli chiedono di far passare il compagno di squadra. Vabbè, ma lui che cosa ha fatto? storia triste. No, lui si è ribellato. Si è ribellato, ha detto, grande Felipe. No più saudagi, non mi sorpassi. Ed è rimasto lui, ha finito settimo. Parliamo delle cose importanti. Non tutte le storie hanno un lieto fine, perché fosse un film sarebbe arrivato prima. La vita non è un film. Diciamo. Parliamo dell'assurdità di questo mondiale di Formula 1. Vogliamo dirlo che è assurdo che un mondiale di Formula 1 abbia i limiti di benzina, ovvero i piloti devono andare piano, perché di questo si tratta, per non consumare tutta la benzina, perché se arrivano in fondo che hanno meno di una tot percentuale di carburante, il patto di stabilità della benzina. Sì, è vero, per non vero, inquinare. la stessa cosa, per non inquinare. Ma allora doppio motore elettrico, e poi da 150 kg di carburante sono passati a 100 kg di carburante. Allora, primi 4 giri come dei matti vanno, e poi si mettono tutti in scia e non sorpassano, perché se in scia, come faccio io ogni tanto in autostrada, mi metto dietro al camion, vado piano e risparmio benzina. Per diminuzione dell'attrito con l'aria. Ma non sto gareggiando in Formula 1, no, e cavoli. Assolutamente. E quindi adesso pare che Sua Eccellenza, padre padrone della Formula 1, Max Mosley, in combutta con i poteri forti, che nel dubbio non sbagli. Quello che c'era, aiutami, il presidente della Fiat, Jean Todt, che è del Bilderberg. Sì, probabile. O è il Bilderberg? È lui il Bilderberg. Zitto, si nascondono. Pare che dal prossimo Gran Premio, evidentemente non dal Bahrain, perché non ci sono i tempi tecnici per l'approvazione in consiglio, però pare che vogliano ridurre la durata dei Gran Premi e aumentare dall'altra parte le zone di sorpasso con il DRS. Il DRS, lo spieghiamo per chi è a casa, gli alettoni da Formula 1 che hanno dietro l'alettone proprio grosso, c'è una parte mobile, la cosiddetta ala mobile, che si apre, quindi riduce l'incidenza delle ali, quindi la macchina va più forte e quindi può sorpassare la macchina che gli sta di Guarda che stai tranquillo, che Gifa viene qui il venerdì, fa un quarto d'ora, non è che ti volevo sostituire con Gifa, sei venuto tutto preparato, ho studiato tutta la notte, non mi sostituire, per parlare di sport, mi sono studiato tutta la Treccani dello sport. Fammi una domanda sullo Skeleton. Cos'è lo Skeleton? Allora, ti do e lo do anche a... facciamo fuori pinte, stiamo una super novità. Per la Formula 1, per le critiche al rumore, perché adesso i motori sono turbo e fischiano invece che fare i boati, hanno chiamato... messo l'impianto stereo sul... No, ancora meglio. Stanno studiando, insieme a un gruppo di tuner bergamaschi, la maniera di togliere gli scarichi e fare bel rumore, e la Bergamo ringrazia. Ma stanno pensando anche di mettere delle vecchie... Stanno recuperando, siccome la Formula 1 sta diventando sostenibile, delle vecchie schede telefoniche da attaccare alle ruote, che avranno i raggi, nella prossima versione avranno i raggi che così... Tanta roba. Bello. Sei contento che abbiamo parlato di Formula 1? Sono contentissimo.
L'anno scorso... Quando Borghi mi dice sei d'accordo, io dico d'accordissimo. È la strategia, capito? Un giorno mi è venuto a trovare in redazione su Telepadania, io intanto stavo scrivendo i miei articoli. Dai, per favore, stai guardando Peppa Pig, diciamo. Stavo guardando, forse non era ancora nata la Peppa Pig. Mi giro verso Marco e dico, oh Marco, ma lo sai quante volte c'è scritto Santander sulla nuova Ferrari? Sono le domande esistenziali, che la rubrica è Terraggi di notte. Però. Quante volte c'è scritto Santander? No, facciamo un appello a tutti quelli che ci stanno ascoltando, scrivete a Mosley, dici la Formula 1 è vero, è di per sé uno sport abbastanza noioso. Oh, diciamo. Perché comunque ci sono alcuni gran premi dove, però, ripeto, concilia il sonno, concilia il relax, uno si mette lì 1 ora e mezza, 2 davanti alla televisione, sul divano, senza mogli, fidanzate, figli che rompono le palle perché tu li hai messi. Bel messaggio di coesione della famiglia, mi piace. Sono 2 ore una volta per 15 giorni. Io non seguo il calcio, non vado a vedere le partite, non sono degli invasati che vanno allo stadio tutte le settimane, mi concedete 2 ore ogni 15 giorni? No. Vabbè. Comunque, no. Tanto, oggi apro una parentesi semiseria. Vai. No, oggi ci sono buone notizie per quanto riguarda Schumacher, che sembra che abbia dato segni di risveglio. Pare. Chiusa parentesi. Questo è l'augurio che, per quanto inutile possa venire da Radio Padania. Ma funziona così. Il regista ci fa notare anche questo aspetto un po' sadico della Formula 1, che tutti guardano la partenza, si aspettano l'incidente, poi se non c'è cambiano canale. Veramente grande cattiveria. Anche se andare a ritroso negli ultimi anni, gli incidenti alla prima curva ce ne sono sempre meno. Ma perché un po' i gladiatori, capito? Vai per vedere il sangue, ecco. Comunque, questa era la parte faceta della trasmissione, qualora non l'abbiate notato, magari vi è sembrata serissima, ma dopo il GR, che sarà molto serio, come sapete, il GR di Giuliana Bortolozzo, abbiamo ospite Andrea Zunino, che è il portavoce del comitato 9 dicembre di Torino, quelli che sbrigativamente, per capirci, venivano chiamati i forconi, che sarà ospite di studio con noi per parlare di euro, di Europa e di nuove prospettive politiche. Vabbè, visto che non si parla più di questi, non di Formula 1, capito? Si parla di cose frivole, io ti lascerò la conduzione. Ecco, vai con lui. Se non si parla di cose frivole, anch'io ti lascerò la conduzione. Ma sì, lasciatemi da solo a fare le cose serie. Diteci un po' i cerchi in lega. Prossima settimana vi parlo, ve lo anticipo. Sì. Per tutti quelli che fanno sport a casa. Ma tu che sport fai? Io faccio pallavolo. Okay. Per cui, appunto, per i pallavolisti, ma soprattutto per i baschettari, si dice così, baschettari. Sono molto giovani. Sì, molto giovani, sì. Hanno inventato negli Stati Uniti delle scarpe che ti fanno saltare dagli 8 ai 9 centimetri in più. Con le molle, tipo tiramolle. L'NBA le ha già vietate, ma solo l'NBA. Il che vuol dire che in Italia le puoi usare, in campionato le puoi usare. Io so che la Juve Caserta ne ha già chieste uno stock, ma non voglio fare del facile leghismo. Questa cosa qui mi allunga la carriera di almeno 5 anni. Comunque, le tue ginocchia ti saranno grandi. Bravissimo. Comunque, prima del GR, lo spot della manifestazione di Verona, che non è solo uno spot, ma è una manifestazione a cui bisogna andare domenica. Grazie Gifa, ci vediamo venerdì prossimo. È stato un piacere. Ricordo, non si dice grazie Gifa, ma grande Gifa. Grande Gifa. A dopo GR. Ciao. E poi Andrea Zunino del 9 dicembre. Le idee non si arrestano. Domenica 6 aprile, tutti a Verona. Ci troviamo alle 18 in Piazza dei Signori con le bandiere di tutti i popoli che da nord a sud non vogliono più essere schiavi dello Stato e di Bruxelles. Per il diritto di pensiero, per chiedere la liberazione dei 24 carcerati, perché Roma crede che l'uso della libertà minaccia da tutte le parti i poteri tradizionali, le autorità costituite, l'uso della libertà che tende a fare di qualsiasi cittadino un giudice, che ci impedisce di espletare liberamente le nostre sacrosante funzioni. Noi siamo a guardia della legge, che vogliamo immutabile, scolpita nel tempo. Noi, invece, vogliamo la libertà di essere pacificamente liberi. Ci troviamo questa domenica 6 aprile alle ore 18 in Piazza dei Signori a Verona. Allora, questa è l'auto giusta per voi. 4 ruote motrici, interlipelle, cerchi in lega, cambio automatico, full option al prezzo assolutamente. Sì, ho capito, ma la Digital Radio ce l'ha.
Oggi puoi avere un'auto perfetta anche nel suono con la Digital Radio. Chiedila al tuo concessionario. Muoviti a scoprire tutto su digitalradio.it. La radio oggi ha una marcia in più. Digital Radio. Il suono perfetto. Anche Radio Padania è in Digital Radio. Acquista la tua radio digitale DAB sul sito www.radiopadania.org oppure telefona allo 02 66 234 449. E adesso chi lo dico? Mi sento così sola. Telefona a noi. Parlarne con qualcuno è un buon inizio per cercare una via di uscita. 039 66 12 807. Un amico al telefono. Siamo qui per